Benvenuti, oggi è giovedì 19 dicembre 2024. Il sole sorge alle 7.09 e tramonta alle 16.44. La luna sorge alle 21.02 e cala alle 10.33. La Chiesa oggi celebra San Dario. Il nome Dario ha origine persiana e significa che mantiene il bene. Oggi, 19 dicembre, è la giornata internazionale per la preservazione dello strato di ozono. Istituita nel 1994 dall'Assemblea Generale delle Nazioni Unite in commemorazione della data del 1987, in cui le nazioni firmarono il Protocollo di Montreal sulle sostanze che riducono lo strato di ozono. L'anomalo assottigliamento di tale strato venne denominato buco nell'ozono da Sherwood Rowland nel 1985. L'ozonosfera, cioè lo strato dell'atmosfera in cui si concentra la maggior parte dell'ozono, trattiene ed assorbe parte dell'energia proveniente direttamente dal Sole. In particolare effettua una schermatura dalle radiazioni a bassa lunghezza d'onda, nocive per la nostra salute. Festeggia 47 anni la cantante Elisa Toffoli, nota come Elisa. Fin da piccola scrive e canta in inglese e nel 1997 pubblica Pipes and Flowers sotto l'egida di Caterina Caselli. La consacrazione arriva col Festival di Sanremo del 2001, vinto con la canzone Luce, tramonti a nord-est. Sono 58 le candeline per l'ex campione di sci Alberto Tomba. È stato uno dei protagonisti dello sci alpino dal 1986 al 1998. Con 50 vittorie complessive in Coppa del Mondo è il quarto sciatore di sempre per numero di successi. Infine compie 30 anni il cantante Michele Bravi. Ha vinto la 7ª edizione di X Factor nel 2013, quando ha gareggiato nella squadra capitanata da Morgan. Da marzo 2023 ricopre il ruolo di giudice nella fase serale di Amici di Maria De Filippi. Una signorina buonasera che annuncia il successivo programma in stile impeccabile viene interrotta da un'irriverente pernacchia e d'improvviso l'immagine si distorce, lasciando il posto a una stalla. È l'intro di Onda Libera, programma satirico che il 19 dicembre del 1976 lancia sul piccolo schermo un poco più che sconosciuto Roberto Benigni. Ma le meduse sono comparse prima dei dinosauri? Nonostante il corpo gelatinoso delle meduse, che ne rende molto difficoltosa la sopravvivenza nei reperti fossili, è stato ritrovato uno risalente a 505 milioni di anni nello Utah, da alcuni ricercatori dell'Università del Kansas. Ed è stata proprio questa scoperta a permetterci di effettuare la datazione che vede le meduse risalenti ad un periodo precedente a quello in cui sono vissuti i dinosauri. Buongiorno ai 12, oggi la Luna e Marte sono in opposizione alla bella Venere, riuscirà Giove a sedare i tumulti tra i pianeti dell'amore e delle emozioni? Scopriamolo insieme, Ariete. Per quanto la Luna vi sia assolutamente congeniale e anche Venere, oggi dovrete stare attenti a muovervi nel rapporto di coppia evitando tensioni, ci riuscirete con una certa semplicità e anche con una grande allegria. Toro, la vostra luna è in quadratura oggi ai vostri gradi, come se non bastasse, Venere e Marte fanno altrettanto. Da direzioni diverse nello zodiaco sembra proprio che il rapporto di coppia sia un po' l'oggetto del contendere oggi. Non fatevi prendere da prese di posizioni troppo drastiche e siate comunque in osservazione e lasciate magari sfogare il partner su alcune cose su cui si sente un po' pressato. Gemelli,
La vostra giornata oggi è una giornata decisamente importante proprio perché il Giove, seppure claudicante in modo retrogrado che ospitate, tenta di fare da punto di raccordo tra le quadrature di Luna e di Venere. In questa configurazione il cielo sembra un po' teso, ma riuscirete a essere ago della bilancia di una decisione in amore che potrebbe riportare la serenità e la pace. Cancro, la giornata di oggi è una giornata che vede proprio la vostra luna in opposizione a Venere. Gli astri vi avevano raccomandato di non tirare troppo la corda con il partner, cercate oggi di essere un po' meno capricciosi e soprattutto di non dover convincere a tutti i costi il partner che i vostri desideri siano la strada giusta da seguire. Ci sono anche quelli del partner. Leone, giornata oggi che vede la luna che ospitate nei vostri gradi non andare d'accordo per niente con Venere, il che può destare dei tumulti già in atto con l'opposizione con Marte. Probabilmente oggi vi sentirete un po' valutati dal partner in alcune delle vostre esuberanze che non sempre sono armoniche con il bene comune della coppia. Vergine, i tumulti zodiacali oggi vi lasciano un po' esenti e voi siete sempre più forti di un Mercurio iperattivo, seppur ancora in quadratura e quindi ci sono dei no da superare. Sicuramente in amore potreste darvi da fare per essere accoglienti e avere la furbizia di fare defluire un po' la piena che in questo momento attraversa il fiume dei sentimenti. Bilancia, la giornata di oggi è una giornata che vede per voi solo dei vantaggi, proprio perché seppure i pianeti litigano tra di loro, la vostra Venere sta rivendicando indipendenza e soprattutto passione. Volete stare bene, nulla vi impedirà di stare in questo stato di cose armonico e pacifico, anche a scapito di dover ignorare temporaneamente qualcuno o qualcosa. Scorpione, oggi le vostre prese di posizioni dovranno essere ben chiare e definite proprio perché siete stanchi di essere sospesi o disattesi in alcune delle vostre dinamiche e potreste semplicemente decidere di farvi rispettare un po' di più, di non essere in posizione di attesa e di fare voi la prima mossa. Sagittario, la giornata oggi prevede un Mercurio che tenta di rabbonire Luna e Marte, agguerritissimi contro Venere, con la quale per adesso siete anche in buoni rapporti, ma cercate di non dire troppo perché non sempre potete sedare una lite che a volte ha bisogno di essere esplicata per poter fare poi tornare pace ed armonia. Vuotare il sacco a volte è importante, lasciate che gli altri lo facciano. Capricorno, una giornata decisamente interessante. Oggi i complessi reticolati planetari vi lasciano abbastanza in pace, anche se intorno a voi troverete un po' di caos e di incomprensioni affettive che la vostra razionalità saprà ben consigliare. Acquario, una giornata oggi che prevede la doppia opposizione di Marte e Luna sulla Venere che ospitate. Probabilmente oggi non ci state più a sopportare le originalità del partner, avete bisogno di spazio per voi e soprattutto di mettervi nelle condizioni di non sacrificare la vostra creatività e il vostro tempo per futili questioni di gelosia amorosa. Pesci, giornata oggi che prevede decisamente un po' di caos intorno a voi e la quadratura Sole-Nettuno che vi fa sentire un po' stanchi. Inoltre c'è da organizzare un bel po' di cose in famiglia e siete sempre voi quelli a cui tocca gestire la situazione in maniera ottimale. Portate pazienza, ma soprattutto lasciate che gli altri dicano la propria, proprio perché tentare di convincere gli altri a supportare come voi sapete fare benissimo oggi non sarà proprio consigliabile.
Il 19 dicembre del 1996 moriva Marcello Mastroianni, protagonista assoluto nella stagione d'oro del nostro cinema tra la fine degli anni 50 e l'inizio degli anni 70. Con Sofia Loren formò una delle coppie più affiatate sul set. Con Manfredi, Gassman e Sordi fu un pioniere della commedia all'italiana, grazie a capolavori come I soliti ignoti e Divorzio all'italiana. Ma l'avete mai conosciuta una persona a cui non sta mai bene niente? Se tutti vogliono andare al mare, lui propone la montagna. Se volete fare una serata, lui vi spinge a starvene sul divano. Se gli altri esprimono un'opinione, lui deve dire l'esatto opposto, per il gusto di contraddire tutti. Ecco, questa persona è un Bastian contrario, uno che non si accontenta mai ed è sempre in direzione contraria rispetto a tutti gli altri. Non perdete l'opportunità di restare sempre aggiornati con i nostri video. Iscrivetevi e attivate le notifiche per non perdere nessun nuovo contenuto. Il matto del giorno è lo scrittore francese Jean Genet. Il carcere, la strada, l'attrattiva per i marinai e i bassifondi sono elementi costanti delle sue pagine. I suoi romanzi, censurati e venduti sotto banco per l'esplicita omosessualità dei loro contenuti, lo hanno consacrato. Ancora oggi è una delle icone gay della letteratura del Novecento. Ci salutiamo con la frase del giorno. Un attore fa di tutto per diventare celebre e poi, quando ci riesce, si mette un paio di occhiali scuri per non farsi riconoscere. Oggi siete voi gli attori delle vostre stesse vite, date peso ad ogni piccolo gesto e a qualsiasi cosa che vi succeda, senza dare niente per scontato, così magari potreste iniziare a guardare le cose da un'altra prospettiva. Appuntamento a domani! Buona giornata dalla vostra Martina.